Ama di nuovo, sei un ragazzo fantastico sotto le strade di freddezza e rigidità che hai. Condividi la bellezza della vita con una donna che sappia amarti più di quanto io ti abbia amato in vita. Adesso, divento padre, divento padre, perché saresti favolosamente in gamba come te. E' vero, non ho, non hai avuto un buon esempio, ma hai imparato a mie spese che dagli errori si impara e si diventa persone migliori. Ma, se per caso accadrà, te lo auguro vivamente. Però, resti una cosa per me. Resti una cosa per me. Sembra una bambina che avresti, Beatrice. Così avrà il mio nome, cosa che io non potrò più avere.